Una serie di spettacoli di altissimo livello, così si presenta la 36esima edizione delle Orestiadi in programma al baglio di Stefano Di Gibellina dal 15 luglio al 12 agosto sotto la direzione artistica di Claudio Collovè. Un mese intero di programmazione dedicato alla musica e alla danza contemporanea. Una programmazione adatta ad un pubblico, dice il Presidente della Fondazione Lillo Pumilia, molto trasversale e che quest'anno conta molto sulla presenza di una generazione di giovani spettatori. Sono 20 spettacoli con ben 4 prime nazionali. Oltre agli spettacoli sono molte le iniziative collaterali di cui il pubblico potrà godere, che rendono il festival un luogo speciale, un lavoro, quello che partirà il 15 luglio, che fa parte della programmazione di eventi in corso tutto l'anno in numerosi spazi della città di Gibellina. Il baglio di Stefano si trova ai piedi della montagna di Sala di Paladino, tornato al suo antico splendore grazie alle iniziative disinteressate della dittatria di Partania, che ha fornito gratuitamente il materiale per il restauro. E di questo si è parlato anche sabato sera a Gibellina, durante la manifestazione caratterizzata dalla lettura di bellissime poesie del professore Emanuele, che ha richiamato un grande pubblico attento e interessato all'iniziativa promossa in occasione della celebrazione del novantesimo compleanno di Ludovico Corrao, che avrebbe compiuto proprio oggi. Tutti hanno parlato della grandezza di questo illustre figlio di Alcamo, amico di uomini di cultura e capi di Stato in tutto il mondo, che ha trasformato la nuova Gibellina in città cosmopolita, dalla quale continuano a partire i messaggi di pace. Tornando alla trentasesima edizione delle Orestiadi, si inizia il 15 luglio con Historie du Soldat, un percorso ritroso tra le due guerre mondiali, con la voce narrante di Peppe Servillo e Pato Stensamble di Napoli, produzione Reggio Iniziative Culturali di Reggio Emile. E restando su Ludovico Corrao, sabato prossimo a Sciacca, nel corso della rassegna letteraria, sarà presentato il libro Il sogno mediterraneo di Baldo Carollo, editore Ernesto Di Lorenzo.